Se vi vedo scrivere primo nei commenti Prendo l'evidenziatore Il Death Note E vi scrivo Porca miseria Poi dopo sarà la fine E lancio tutto perché iniziamo così Allora chi Esattamente la fine dei tempi proprio Chi inizierà Chi vincerà queste partite Nel totale Di Strega Comanda Color Chi lo sa Adesso vedremo alla fine del video Vedremo chi avrà vinto Ah comunque se non riconoscete Questo qua è il server vanilla Esatto Ci siamo spostati Ci siamo spostati qua Nella giungla Vicino Vicino alla giungla Esatto Abbiamo fatto il campeggio Cioè nel senso hanno fatto loro il campeggio Esatto Vicino alla giungla Come potete vedere Molto bello Siete stati molto bravi E ho deciso di fare Strega Comanda Color Qua insieme A miei amici bellissimi Allora Amici Inizio io a fare la strega Mi metto qua sopra Va bene E iniziamo Allora Strega Comanda Color Rosa Forza È la Assolutamente Vediamo un attimo Mi sa che Samu deve andare nella prigione Ma la prigione dov'è? Non c'è la prigione È la capanna La capanna No devi stare nella capanna Mi dispiace È l'unica È l'unica prigione che abbiamo Infatti Eh va bene Dobbiamo costruire una anche qua Sì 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 E infatti Va bene Il mentre la griffo allora Comunque se sentite No No Ti banno e ti Non so No che brutta cosa Che stavo per dire Niente Allora Allora Stai zitto Cos'è che dovevo dire? Ah sì Volevo vedere un attimo Qua dietro Perché No stai zitto È che non sto parlando con te Aha Ok strega comanda color Fucsia È là dietro Esatto Bravi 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 Avete capito Avete capito bene Chi è che sta per arrivare ultimo? Mi dispiace molto Fede No Andrai Perché non riuscivo a saltare Andrai nella capanna No Forza forza Cosa hai fatto tu? Nella capanna dell'amore Niente Sono rimasto qui Cosa hai osato fare? Oh creatura del male Come ti sei permesso solamente ad uscire No Inizieranno la fine dei tempi Inizierà L'impeto di Duni Del Dio Si abbatterà sulla tua testa No Non concordo Non ce l'ho uscito Non concordi I miei occhi hanno parlato Tu Sarai esiliato Da questa Da questa vanilla Allontanatevi Private Insomma Ma io veramente Che razza di persone strane No ti prego Allora Stai zitto là sotto E piangi Nel letto Insema Fede Nel pletto Scappando dell'amore Allora Stavamo dicendo Duni zieni prima Che questi Buzzurri Ci interrompessero Cos'è? Non ne ho idea Insomma Strega comanda color Blu E svegli un pochino Ah Lui lo sa Lui lo sa Ah è qui Lui è esperto di blu Gabri è un esperto Guardatelo là Infatti ha il blu addosso Sono usciti Esatto Cosa hanno fatto Sono usciti No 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 Sono usciti pure io Questa cosa non si deve Non dovrà mai più succedere Non dovrà Porca miseria Adesso io non so cosa fa Angelo dammi un indizio Cosa devo fare Perché ad ammazzarli Poi dopo Dai E ti picchio Sì A te A te Ma anche a loro dovrei picchiare Perché non è possibile Esatto Una spadata ci vorrebbe Cos'è successo qua? Chiara hai abbassato il tono di voce In una maniera assurda No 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 Ed hai borbottato E tu Gabri stai parlando? Come al solito Non lo so Stai facendo i tuoi poemi Dai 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 Ma come? Eh sì Sto cercando di non farli Ok allora Cerca ancora di più Va bene Sei bravo Oh molto bravo Allora Comunque Strega comanda color giallo Ah ha vinto Gabri Ah hai perso Guarda che in realtà Era già sul giallo Quando io l'ho detto No no Perché Gabri se n'è andato qua Gabri se n'è andato Eh sì è vero Ha vinto chiara Io adesso l'ammazzo Io l'ammazzo Io l'ammazzo Che schifo Io l'ammazzo Poi scusami un attimo Ma Angelo non è stato Sì sì Sono stato dentro Sono stato dentro Appena finita sono uscito Cos'hai fatto Tutti dentro siamo stati Appena finita sono uscito Te lo giuro Sarà meglio Io spero proprio che sia così Sì Perché se ne ne Prende in giro No no Non è vero Amazzo Vedi ti lo prenda con l'arco Sì Prendilo No mi sciotta Sei un folle Fermo Allora non prenderlo per ora Però se faranno i cattivi Guarda che Esatto Allora forza Facciamo che la strega Adesso che che ha vinto Schiara Chiara Ha vinto schiara Da ora in poi Sarai schiara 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 la schiarita Vai facci vedere Facci una cosa Prega comanda colore arancione Arancione Dove è l'arancione No No dove Dennis dall'altro lato Che schifo Ah forse Gabri però è l'ultimo Gabri Gabri No Gabri quello è giallo No esatto Che schifo Che schifo Devi andare immediatamente Nella capanna Comunque Non lo so Duniziani Vi piace questa scelta Vi Diciamo stimola Le parti Diciamo Oculari Cosa Le parti oculari Dai ragazzi Per favore Cosa pensate Cioè veramente Tra i cattivi Comanda col rosso Rosso E dove è il rosso Ma il bello è che L'ho posizionato io L'ho posizionato io Le cose L'ho posizionato io Ma non Non mi viene niente Ah Esatto Allora Tu stai zitta Perché tu sei la prima Che non ricorda niente Cioè Questo è vero Però tu comunque Non scherzi Fede ragazzi Fede la mattina Si sveglia E cos'è che fa Va al bagno Ma non si ricorda Dove è il bagno E quindi Pisce caga per terra Tutto quanto Tu manda lì per terra Ma cosa Scusa Tu sei l'ultima persona Che dovrebbe parlare Ma guardate È così vecchia Che non si ricorda niente Sì Sì Ha 374 anni Eh Samu rientra Infatti è talmente vecchia Che il suo microfono Boh Sarà degli anni 30 circa Eh Probabile Sì 1030 Il col sempre Comanda color marrone Marrone Questo è marrone Non rompere le palle Ho detto proprio così Fede E no Mi dispiace Mi dispiace Mi dispiace Fede va in prigione immediatamente Forza Ma perché Sei stata È tutta colpa Un trio Perché non era il marrone giusto Esatto Vai Chiara Dicci Prego Comanda color azzurro Azzurro E dove è l'azzurro? Di là Di là Di là Di là Ho il lag Il lag Perché Il lag Il lag Ha vinto Dunì Porca miseria Il lag Che bello No però allora Facciamo così Non risparmiatemi Tanto poi dopo comunque Cioè Tanto io non posso andare in gattabuio Resti comunque Non è che temi qualcosa Esatto Esatto Quindi Potete anche vincere Se vincete Forza uscite Siete stati molto bravi Siete restati qua dentro Siete stati molto bravi Eh esatto Ho visto Complimenti Molto bravi Grazie Grazie Almeno io Non ho visto nessuno che usciva Quindi Spero che sia stato così Allora Vai Angela Fai tu Sì Sì Assolutamente Trega comanda colore Fucsia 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 Dietro casa Fucsia Qua dietro Ah che Dunis arriva per primo Questa volta Dunis non si fa sfuggire Ah non era Fucsio Eh beh La conoscenza dei colori Porca miseria Caspita Esatto E vabbè ma io sono dal tonico Non è giusto Ah sì Ma Io ci credo Non è vero Trega comanda colore Blu Certo Blu da questa parte Allora Ora me li ricordo Di qua Incredibile come me li ricordo io I colori Comunque Gabri è già blu Io mi metterò vicino a lui Chi era in prigione Chi Chiara Ah che schifo Chiara Chi? Devi andare in prigione Io Ma si è dovuta Strega Hai notato cosa ha fatto questo? Allora Fermi tutti Perché ognuno sta parlando di una cosa Che non va bene Allora Cos'è successo qua Tutti stanno Ma cosa sta succedendo Ehi Pronto Ho detto quello che dovevo dire Ok perfetto Vabbè non importa Comunque la prossima volta Inerente al discorso Chiara Mi raccomando E vai Angelo Trega comanda colore Arancione Arancione Dov'è l'arancione? Da questa parte Tu non hai visto niente Fede l'ultima Fede l'ultima Ok perfetto Adesso rimaniamo solo io e Gabri Esatto Io e Gabri I migliori I migliori Esatto E strega comanda colore Giallo Giallo Ma grazie Angelo Mamma mia Angelo Tu si che sei Sei la mia strega preferita Oddio Oddio Ti prego fai caldare Cosa? Cosa? Sto stendo a tutte le scene Ne vado Eh Angelo e Denis Innamorati Mamma mia Allora Allora Tu dovresti stare zitto Perché Tu sei innamorato Di una torcia Che ogni volta No ogni volta se la mette Calda con la torcia Angelo Cioè Perché mi scordo i nomi Ah Samu Che schifo Ma veramente Cioè La torcia accaldata Ciao Allora Io faccio la strega Perché avete rotto le pappole Quindi Sempre Denis Che schifo Sì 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 Duni Vorrei essere io la strega Mi dispiace Poi magari Nell'ultimo round Eh esatto Magari potrei essere io Esatto Impegnati e la farai Magari Vabbè Allora Strega Comanda color Giallo Fede Fede Che schifo Che schifo Che schifo Nella gatta buia Anche se purtroppo Non si può uscire Da questa Cioè Non puoi uscire Mi raccomando E tu non Devi restare lì Strega Comanda color Verde Eh Eh Lascio il cino Samu Mi sa che hai rincoglionito Eh Infatti Mi sa che questa cosa La devo tagliare Eh beh Fai te Ce l'hai dappertutto il verde Non so Vabbè Strega comanda color Rosa Vai vediamo un attimo Di qua Esatto Di qua è rosa Non devo perdere Non devo perdere Forza Ho creatura Gabri No E niente Già Volevo essere io La strega Oh ecco la coppia La coppia Amora Cosa Ma forse La capanna amorosa Cosa Ah è vero Che la coppia No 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 Allora lui e Anto Sono una coppia Non confondiamoci Cosa Poi il fatto Che siano amanti E che lo tengono Nascosto ad Anto Questa è un'altra conta Un'altra conta Cosa sto sentendo Vabbè insomma Avete capito Dunisiani Non fate finta di niente Che loro si Si amano E si baciano sempre Cosa Strega comanda Color blu Vediamo Ok Chiara Mi raccomando Ci sto arrivando Mi dispiace molto Mi dispiace molto Ma Samu è completamente indietro Poverino Mi dispiace Mi fa quasi pena Mi fa quasi tenerezza Oh ciao Ciao Vai nella gatta buia E non uscirci mai più Strega comanda Color Strega comanda Color Giallo Ho vinto Esatto hai vinto Via Non farai tu la strega Mi dispiace molto Allora La fa Samu Visto che non ha mai fatto La strega La farà Samu Però mi raccomando Grazie Ma che vocione ha Tutto ad un tratto Grazie Grazie Vabbè vai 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 La strega Dice Arancione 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 Stava urlando Stava urlando Non so perché Allora Fede è l'ultimo Federo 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 Mi dispiace molto Esatto Forza vai nella gatta buia Insieme ai letti Alle torce Che a te piacciono molto Le torce Vero Federo Fai le torce ai letti Io lo dico Chi esce dalla gabbia Lo killo Strega comanda Colore dice Arancione Arancione Di nuovo Di nuovo Di nuovo Chiacchiera Via Pussa Chiacchiera Che schifo Chiacchiera Veramente Cioè dovresti proprio Vergognarti delle tue Basse prestazioni Gambali Ma Cosa Cosa Vai forza Strega colore Comanda Dice arancione Non scherzo Giallo Eh Giallo No dai Gabri per un secondo Mi ha spaccato Completamente i timpani Il patinione Ma Dio Come Vabbè Forza Forza Strega comanda colore Dice marrone Marrone Vabbè Chi ha vinto Dici un po' Farità Strega colore Comanda Dice Fucsia Aspetta Aspetta Fermi un attimo Fermi un attimo Samu Quando io ti parlo Puoi rispondere Entro il decennio Presente Circa Magari Siamo nel 2020 Evita di rispondere Entro il 2057 Circa Ok Rispondi adesso Tipo Via Così Capito Pem Facciamo una prova Samu Chi ha vinto Parità Non ci siamo affatto Non ci siamo affatto E vabbè Non è che sono flash No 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 Devi essere flash Affatto Assolutamente flash Samu Chi ha vinto No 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 Ancora non ha capito Ancora Non ha capito Ragazzi Pure voi Duniziani Alla gola secca Alla gola secca La strega Comanda colore Dice arancione Arancione Da questa parte Arancione Aspettiamo se volete No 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 Va bene Va bene Ha vinto Angelo Molto bene Allora Duniziani Quindi Manca per l'ultima volta Diciamo per l'ultimo round Ci sarà Gabri Che vuole fare La strega Ormai aveva perso L'esplano Mia Questo sarà un round flash Gabri Quindi dovrai tipo Sbrigarti Un sacchissimo Va bene Va bene Vai vai La strega Comanda colore Blu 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 Da questa Da questa parte Ok da questa parte Bene Duniziani Ci siamo riusciti Fede l'ultima Sono saltata troppo No Sono saltata troppo Sei saltata troppo Eh beh ma perché Lei è una gazzella morta Secondo me Cosa No Dai dai Gabri vai Strega Comanda colore rosso Rosso Da questa parte Duni se lo ricorda Orca miseria Eh mamma mia Rosso Ok però evita di Angelo Angelo Evita di ripetere Rosso Così a caso Ok sì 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 Pardon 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 Cosa ho fatto Vabbè vai Strega Comanda colore azzurro Azzurro E da che parte Da questa Assolutamente Creature deve vincere Duniz Mai Ok perfetto Ha vinto Duniz Cioè nel senso Ha vinto Angelo Cosa Fai finta Almeno non ha perso Quindi è arrivata Chiara All'ultimo Giusto Giusto Gabri Cosa Sì giusto Gabri pure tu hai lo stesso Non lo so A me sembra Hai visto pure tu Gabri No Se gli parlate addosso Poi non si sente No non volevo Non volevo Cosa non volevi Quindi non hai visto Vabbè però ho visto io Ci vai dentro Schifosa Puzzona Che non si lava Ah che Ma tu non ti lavi Che scorre Gisela Cosa Cosa Dai Come si è permesso Flatulente Vabbè dai Dai Gabri Rega comanda colore giallo Giallo Ha vinto Duniz Esatto Prima volta Ha vinto seriamente Denis Come ti permetti Ma congratulazioni finalmente Aiuto voi Vieni qua Vieni qua Ma porca miseria Perché ti sei distanziata Mannaggia Alle tue chiappette Ok perfetto Sei sopravvissuta Devo dire Ah beh giusto Ricordatevi Duniziani Un metro di distanza Perlomeno Ma basta Allora Ma è importante dirlo Perché Cioè è una cosa importante Duniziani Certo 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 Allora Quindi Direi che siamo arrivati Alla fine di questo video Samu parla Ciao Ciao Oh vedi Porca miseria È migliorato Tipo in una maniera pazzesca Eh cosa hai detto Dimmi un po' No niente No non ho sentito Davvero Cosa hai detto Dicci Niente Ti sei voluto Esatto No ma veramente Ti sei davvero voluto Quindi adesso Quindi adesso Quando parlerò con te Tu mi risponderei subito Giusto Ti rispondo pica Pica Porca miseria Duniziani Lasciate il like Iscrivetevi al canale E niente Mi raccomando Fatemi sapere Qual è la vostra emoji preferita Mettendola qua sotto Perché la mia È questa qua Se potete vederla Se mi sono ricordato di metterla C'è la faccina che sorride Tutta quanta scema È questa Scema Ho capito qua Esatto E quindi niente Ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Ciao!